Esordio da incubo per Vigiga, nel Sassuolo, al Maffei il Napoli passa 1-6, in vantaggio il Sassuolo con Rebic, diciassettesimo minuto, Ragmani pareggia sul tacco, di Anguissa, ventottesimo minuto, Ismael Tappin su Assis di Politano, al trentunesimo minuto, Tocco sotto d'imbucata di Politano, al quarantunesimo, Tris su invito di Vaccarascheglia, a inizio ripresa, quarantasettesimo minuto, Alla festa azzurro partecipa anche il Giorgiano cinquantunesimo minuto e settantacinquesimo minuto.